Io ho avuto una seconda possibilità di vivere A me da fare la vittima, oddio c'è avuto un aneurisma Basta Posso dire, io sono viva E' diverso, sono viva Brava Ilaria, così ci piace Sì, sì Così ci piace, non piangersi mai addosso Mai, l'odio, odio tutto ciò Amo la vita e vivo come la voglio vivere io E basta Brava E come la vuoi vivere? Le mie amiche le amo Come la vuoi vivere rispetto al passato? Cos'hai cambiato della tua vita? Ma è cambiato che Vivo la mia vita con leggerezza Leggerezza Ma questa leggerezza non significa essere superficiali Ma che credo che tutto si possa risolvere Che non bisogna avere paura di niente Perché soltanto ad una cosa uno può avere paura La morte Tutto il resto si può risolvere Si può risolvere Poi non mi piace giudicare le persone Se non conosco la persona Se non conosco la storia Più che altro mi piace stare con persone simili alla mia sensibilità Poi non mi piace stare con persone simili alla mia sensibilità Poi non mi piace stare con persone simili alla mia sensibilità